Le scelte di Colombo parlano chiaro, Tupte è diventato il primo riferimento offensivo del Pescara. No, ma questa cosa mi piace. Io anche quando non giocavo cercavo sempre di dare massimo sia in allenamento, anche quando sono venuto chiamato in causa, allora mi fa piacere che le ultime partite sono partito da titolare. Io cerco sempre di dare massimo sia in partita che in allenamento e spero che continua così. Hai dimostrato di saper giocare benissimo la palla, hai dimostrato di saper far girare la squadra alla grande. Deve arrivare il gol? No, certo. A me questo piace moltissimo, far giocare la squadra, tenere la palla. Certo, per un atacante sono importanti i gol, è quello che mi manca, ma diciamo che sulle ultime due partite ho giocato come punta, prima giocava come esterno, ma spero che arrivano anche gole e che posso aiutare la squadra anche con questi, che questi sono più importanti. Prima si parlava tanto di mercato per Tupte, perché giocavi poco, ora possiamo dire che Tupte non si muove da Pescara. Ma io ultimamente non ho parlato con nessuno, io queste cose non guardo, mi sto allenando bene e dopo vediamo cosa succede. Io cerco sempre di dare il massimo, sono qua e sto bene. Senti, ci aiuti un po' a conoscere Messi, visto che parlate spesso, tu lo stai aiutando, come si trova? No, ma lui si trova bene. Anche lui è venuto da una squadra che non giocava tanto, allora si voleva mettere in mostra. Ho giocato con lui in nazionale, è un ragazzo bravo, buono e sa giocare calcio, allora sicuramente ci darà una mano. L'ultima, Crotone. All'andata è stata la tua prima partita titolare, ma come hai raccontato prima facevi l'esterno. Ora è una squadra che si è rafforzata con Dursi e Derrico. Brosco ai nostri microfoni ha detto proviamo a vincere per riaprire il discorso secondo posto. No, ma certo, Crotone è una grandissima squadra, ma all'andata abbiamo visto che si può giocare con tutti. Sì, abbiamo perso la partita per una punizione, allora anche io ci credo e penso che si può vincere. Sicuramente andiamo lì per vincere.